Previsioni per giovedì 17 dicembre, cielo sereno o poco nuvoloso per la presenza durante le ore più fredde della giornata di foschie o lievi nubi basse sui settori pianeggianti, basso collinari e sui fondovalle, precipitazioni assenti con temperature senza variazioni di rilievo, venti nord-occidentali di brezza leggera o al più di brezza tesa, mare poco mosso.